Rock and ride, life and music C'è un mondo che ha due passi da qui Sta cambiando la musica, cambia la musica Rock and ride, life and music C'è un mondo che ha due passi da qui Mescola i sogni, mescola i venti Mescola lingua, deserti e strumenti Ripetiamo il tempo limite per Bruseghin 34 e 20 Se arriverà entro i 34 e 20 Sarà lui sul podio del giro Viceversa vi salirà Franco Pellizzotti Guardate, rischia il tutto per tutto Ah, una sbandatina Mezzo secondo ce l'ha lasciato In crescendo come fa di solito Vedete proprio la volata Di Marzio Bruseghin, il papà 34 e 20 è il tempo limite Ai 100 metri dal traguardo 13, 14, 15, 16, 17 Ha dato l'anima a Bruseghin Ce la fa per due secondi Marzio Bruseghin ha dato veramente tutto nel chilometro finale L'ha percorso in 1,05 È stata una lotta sui secondi per Bruseghin Guardava continuamente il timer Ma tu nel finale ci hai messo tutto Che vuole di questo podio? Ma chi ce l'aveva mai detto, no? Penso che ho dato tutto quello che avevo Quindi sono contento Se anche avessi fatto quarto Ancora potevo fare di più Chi ci avrebbe scommesso su questo podio, Marzio? Ma neanche mia mamma, credo E anche tua mamma? Sì, no Grazie, grazie a voi, Auro Reunisce la storia, la tradizione, cultura, memoria Musica e parole, rock e rai Life and music Un mondo nuovo a due passi da qui Sta danzando sull'onda Danziamo sull'onda del mare Che bagna le terre Del mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre